nata per diletto dei giardini d'amore. Sono il frutto odoroso del sole e della terra. Al mio cospetto ogni altro fiore cede la bellezza e al mio profumo inchina la sua grazia. Non c'è fiore che sia più della rosa, miele all'amore, forma l'universo giubilante dei petali carnosi che splendono alla luce dell'amplesso, nel calice vibrante al suo vigore. Dove la vita attinge la sua sete, io profumo l'attesa e la speranza. A te, che alla mia spina offri il tuo sangue, nello spasimo in grido di carezza, mi donerò, se ai petali dell'alba avrai bevuto la rugiada ardente che imperla la corolla al mio sorriso. Quelli sono uomini che non temi si tirino indietro dalla morte, se anche i prodi delle squadre arretrano. Se vecchi erri dalla retta via, essi la mantengono. Come possono errare dall'orbita le stelle fulgenti? Quanti ve n'è tra loro di schietto valore, che nell'assalto pensano di avanzare e non paventano la fine? Muovendo la guerra contro Eruno, essi entrano nel ventre delle navi, sul dorso dei destrieri. Muoiono della morte dell'onore nell'ardore della mischia, mentre i vili muoiono tra le braccia delle belle. Sangue di vigna nella coppa e oro la cui schiuma piena. Esso è fratello del baldo giovine e in sua presenza più non esiste la tristezza. Ti biasimano perché bevi di quello fresco. Ma chi ti biasima? Non ne conosci la virtù segreta? Nascosto nell'orcio vi
ti risplende e il tempo non conobbe chi l'ha spremuto. Ride sommessa la brocca quando lo si versa, come mormora lo stallone costretto al chiuso. Lo mesce intorno una gazzella dai grandi occhi neri, alla cui malina si arrende il leone. Dalle sue ciglia si levano sguardi che incantano, e quando parla scopre le perle della sua bocca. Evviva la corte, tutta splendente di bellezza, col suo castello maestoso, elegante, con le alte logge, con le sue marmoree fiere, con acque copiose e zampilli che potrebbero stare in paradiso. Qui i giardini lussureggianti vestono ricchi drappi, e tutto il suolo lezzante è ricoperto di broccato del zin. Lo zefiro t'arreca la fragranza dell'ombra. Qui vedi gli alberi carichi d'ogni più squisita sorta di frutta. Qui gli uccelli, senza posa, dalla mattina alla sera si ricambiano il canto. Confortami da mare, l'aulimento dei fiori e il canto dei leoselli. Quando la lode intendo e rosignol vernare, lo cor d'amor m'affina. E maggiormente intendo che il regno d'altro fare, che d'arder non rifina. Vedendo quell'ombrina ben conosco, che accortamente sarà gaudente l'amore che m'inchina ad un fante che m'adora, e saccio che torture per me sostene e gran pene. Per me occorre allegrare chi molto longiamente senza allegranza e gioia d'amore è stato, ne ritorno incantare, che forse lievimenti da dimoranza torni via inusato di lu troppo tacere. E quando uomo ha ragione di dire, ben di cantare e mostrare allegranza, che senza dimostranza gioi si ria sempre di poco valore. Dunca, ben di cantare, omni amaduri. Amore è un disio che vien dal core, per abbondanza di gran piacimento. E gli occhi in prima generano amore, e lo cuore li dà nutricamento. V'è alcuna fiata, omo amatore, senza vedere suo innamoramento, ma quell'amor che stringe con furore dalla vista degli occhi al nascimento. Che gli occhi rappresentano lo cuore d'ogni cosa che vede, in buono e rio, come formata naturalmente. E lo cor, che di ciò è concepitore, immagina e piace quel desio. E quest'amore regna fra la gente. Io m'aggio posto in core a Dio servire, come io potesse gire in paradiso. Al santo dono ha già udito dire, un si mantiene in solazzo, e gioco, e riso. Sanza mia donna non vi vorrei agire, ch'ella ca blonda testa e claro viso, ca senza lei non poteria gaudire, estando della mia donna diviso. Ma non lo dico a tale intendimento, perché io peccato ci volesse fare, se non veder lo suo bel portamento, e lo bel viso, e il morbido sguardare, che mi terria in gran consolamento, veggendo la mia donna in gloria stare. Io allumo dentro e forzo far semblanza di non mostrare ciò che il mio cor sente. Amor fa disviare li più saggi, e chi più ama meno è in sé misura. Più folle è quello che più si innamora. Amor non cura di far suo dannaggi, ca li coraggi mette tal calura ca non può raffreddare per freddura. Gli occhi al cuore sono li messaggi dei lor cominciamenti per ventura. Chi non avesse mai veduto fuoco non crederia che cocere potesse, anzi le sembreria solazzo e gioco lo suo splendore quando lo vedesse. Ma se egli lo toccasse in alcun luogo, ben gli sembrara che cocere potesse. Ch'ello d'amore m'ha toccato un poco, molto me coce, Deo, che s'apprendesse pure in voi, Madonna mia, che mi mostrate dar sollazzo amando e mi date pur pena e tormento. Certo, amore fa gran villania, e stringe te che vagabando a me, che servo, non dai sbaldimento. Dolce mio sir, se incendi, or io che deggio fare? Tu stesso ti riprendi se mi vei favellare. Ca tu m'hai innamorata,
Alocor mai lanciata, sica di for non pare. Rimembrati alla fiata, quando io t'ebbi abbracciata ali dolci basciari. Ascoltate il mio pensiero. Chi forse bianco vuole conoscere? Lo cerchi tra il clero secolare o regolare? Altrove che tra questi due non sto, ma più con questo, meno con quello. In breve, io prendo albergo là dove penso nascondermi meglio, ed è il nascondimento più sicuro, sotto la veste più umile. I regolari vivono assai apertamente, i secolari più apertamente. Con ciò non voglio mica biasimare i regolari, né voglio diffamarli. Sotto qualsivoglia abito si trovi un'osservanza umile e sincera, per quel che sta in me, non la biasimerò, pur tuttavia neppure l'amerò. Ma ai falsi frati mi riferisco, agli imbroglioni, pieni di malizia, che vogliono vestire abito di frate, ma non mortificare i loro cuori. I veri frati sono tutti pii, che non sia pio non ne vedrete uno. Non hanno cura di seguire orgoglio, cercano solo di vivere umilmente. Con questi tali non resterò io, e se ci resto, dissimulerò. Ben potrò prenderne l'abito, ma li farei impiccare piuttosto che venir meno al mio proponimento, qualunque faccia mostrarsi fuori. Io mi sto coi superbiosi, maliziosi e intriganti, che han cupidigia d'onori mondani, e trattano i grossi affari, e braccano le grosse mangerie, e cercano di stringere relazione con i potenti, e s'accordano con loro. Si dicono poveri e vivono di buoni bocconi squisiti, e bevono vini preziosi, e predicano a voi la povertà, mentre pescano grandi ricchezze con ami e reti. Giuro sulla mia testa che ha da venirne male. Non sono religiosi, né puri, ma forniscono al mondo un sillogismo che conclude a vergogna. Costui a veste di religioso, dunque è religioso. Questo sillogismo è specioso, e non vale un coltello senza mani. L'abito non fa il monaco. Ci affascinano le belle che muovono gli occhi di gazzelle in visi rotondi come lune. Dalle chiome fluenti, dall'incedere aggraziato, dai glutei pieni, dalla vita sottile. La fresca giovinezza profuma la loro bocca, dalle labbra di corallo, dai denti di perla. Come quando lo zefiro, impregnato di abir, scorre sulla rosa e sui fiori di zafferano. Fui l'altra volta messo a conversare per benigna ventura in paradiso. Le sacre figie levavano protesta contro le donne che usano dipingersi. Io le vidi che a Dio se ne appellavano, che il colore han fatto rincarare, perché usano per farsi bello il viso di quel colore stesso che all'effigie dovrebbe riservarsi. Onde, mi disse Dio, molto alla buona: monaco, sento che per fatto ingiusto perdono le sacre effigie loro spettanza. Va dunque là, per amor mio, di corsa, e di alle donne di farla finita, che io non voglio più dire reclami. E se non intendono smetterla, verrò io a levare loro il trucco. Signore Dio, dissi io, discernimento dovete avere e misura verso le donne. È nella loro natura che tengano bello il loro viso. A voi non dovrebbe dar noia, né le effigie dovrebbero trovarci da ridire, a mio parere. Monaco, disse Dio, grosso errore sostieni e gran falsità, che la mia creatura abbia a farsi bella senza il mio permesso. Finirebbe con l'essere pari a me. Cognora li faccio invecchiare, se a forza di dipingersi e lisciarsi potessero ringiovanire. Signore, voi fate questi bei discorsi perché vi sentite così in alto, ma non per questo l'uso di dipingersi potrà cessare, tranne che ad un patto, che facciate durare la bellezza delle donne fino alla morte, o che facciate sparire colore che al mondo non si possa più trovare. Sii pronto alla tua bevuta. Soave melodia al tuo orecchio. Porgi il caricettino, ovvero prendilo per te. L'allegria che esso porta
scenderà a te dinanzi. In esso sta la saliva che dà la vita. O tu applica spesso le tue labbra alle sue. Dà retta ai tuoi compagni. Bene. E ribellati in questo a coloro che ti biasimano. Quando ne avrai trincato più volte il suo rosso, spunterà sulle tue guance. Ricevi il prezzo di un giardino che sorge davanti a te. Essa canta una canzone d'amore che tu le insegnasti. E così l'amore per essa, da te a te ritorno. Che hai? Sei forse malato? Che cosa vuoi? Che io possa raccogliere nelle mie mani le tue mele. Poverino, tutto questo tu vuoi? Caspita, io sono il sole e l'orbita mia è lontana. Lo splendore sfugge alle tue mani. Hai acceso il cuor mio che mandò una scintilla. Essa si posò sulla tua guancia e fu spenta dall'acqua sua. Ancor che l'aigua per lo poco lassi la sua grande freddura, non cangerea natura se alcun vasello in mezzo non vi stasse. Anzi, averria senza lunga dimora che lo fuoco astutasse o che l'aigua seccasse. Ma per lo mezzo l'uno e l'altro dura. Immagine di neve si può dire, uomo che non ha sentore d'amoroso calore, ancor sia vivo, non si sa sbaudire. Amore è uno spirito d'ardore che si può venire, ma sol con gli sospiri si fa sentire in quel che è amatore. Così, donna d'onore, lo mio gran sospirare, ve poteria certa fare dell'amorosa flamma un deo suo involto. Madonna, dirvo voglio, come l'amor m'ha preso in bello grande orgoglio che voi bella mostrate, e non m'aida. Molto val meglio un'ora morir ca pur penare, poi ca non può campare uomo che vive in pene, né caugio non sa bene, né pensamento ha ca di ben saprenda. Tutti i pensamenti che il spirito mio divisa sono pene e dolori, la gran virtuti che vedi da uccidermi e guarirmi. A lingua dir non l'auso, per grande manzacaggio non ti sdegni. Drudo mio, a te mi richiamo d'una vecchia coabicina, che ella si accorta che t'amo, del suo maldir non rifina, con molto airoso talento m'ave di te gastigato. Madonna, per lo tuo onore, a nulla vecchia non credere che elle guerriano amore. Le vecchie son mala gente. Non ti lasciar di smagare. Giurolti per mia alleanza, che non è cosa perch'io lasciasse la tua amistanza, ma perch'io mi lamento d'una mia disavventura, non aver tu pensamento, che d'altro amore aggia cura se non far tuo piacimento. Qualunque cosa dica una beghina, non ci avete a veder se non la convenenza. Meravigliosamente. Un amore mi distringe e mi tena ad ogni ora. In cor par che io vi porti pinta come parete. E quando voi non vi, guardo in quella figura e par che vaggio avanti. Amore, in cui di sia ed ho speranza, di voi bella m'ha dato qui del rodone. E guardomi finché venga all'igranza, pur aspettando buon tempo e stagione. Lo mio innamoramento non può parire indetto, ma siccome io lo sento, cor non lo pensaria né diria lingua. E ciò che io dico è niente, in ver che son costretto tanto coralemente. E certo ben sacciate, alente più che rosa, che ciò che più colino, veder sovente. Amor vi rasimenti, quando illo da favore all'un lato, l'altro fa languire.
Asì l'amanti non sa soffriri, disia d'amari e perde sua speranza. E cieli, ben ludici in suo contrasto. Rosa fresca o lentissima. Capari in ver la stanza. Rosa fresca o lentissima, capare in ver la state. Rosa fresca o lentissima, capare in ver la state. Le donne ti disiano pulzelle maritate. Trace mi deste focora se testa voluntate. Per te non hai avento notte e dia, pensando pur di voi, madonna mia. Se di me ne trabagli ti, follia lo ti fa fare. L'omaro potresti a rompere e venti a seminare, l'avere desto secolo tutto quanto a sembrare. Avere me? Non poteri sto monno, avanti li capelli maritonno. Se li capelli artonniti, avanti fossi io morto, canissi si mi perdano, lo solazzo nel divorto. Quando ci passo e vedoti, rosa fresca dell'orto, buono conforto, ponimi a tutore. Poniamo che si aggiunga il nostro amore. Che il nostro amore aggiunga, sì. Non voglio! Parenti! Se ti ci trova pare, mo con gli altri miei parenti, guarda non si rigolgano questi forti correnti. Uomo ti seppe buona la venuta, consiglio che ti guardi alla partita. Se i tuoi parenti introvami, e che mi possono fare? Una difesa mettonci di 2000 costari. Non mi toccare a padre quanto vera mari. Viva l'imperatore, grazie a Deo. Intendi bella quel che te dico io? Ma tu me non lasci vivere, né sera né maitino. Donna, mi so di perperi, d'auro massantino. Se tanto verdonassimi quanto ha lo sardino, e per adiunta quanto ha lo soldano, toccare me. Non poteri alla mano! Molte sono le femmine c'hanno dura la testa, e l'uomo, un parabole, la dimina e ammonesta, tanto intorno per cazzala finché la in sua potesta. Femmina d'uomo non se può tenere, guardati bella pur del ripentere. Che io me ne pentesse, che io me ne pentesse me, davanti fossi uccisa, che nulla buona femmina per me fosse ripresa. A sera passastici, correnno alla distesa. A questa ti riposa, canzoneri, le tue parole a me non piacciono queri. Donna! Quante sono le schiantora con la misa do cuore? E solo pur pensando me la dia, quando vo fuori? Femmina d'esto secolo, tanto non mai ancora quanta potere lo sei invidiata. Ben credo che mi fossi destinata. Se destinata fossi ti, caderia delle altezze! Che male messe fuori non teme mie bellezze, se tutto addivenissimi, tagliarmi le trezze. E con sore mi renno una magione, avanti che martocchi la persona. Se tu con sore arrendi, che donna dal viso cleri, all'uomo stero veloci e fai nomi confleri, per tanta prova vencer ti faralo volentieri. Con te costa una sera lo maitino, bisogna che io ti tenga il mio divino. Poi me, dapina misera, come un reo destinato, Gesù Cristo l'Altissimo del tutto mi è grato, con cedistina batte di nuovo blestemiato. Cerca la terra che ste granne assai, più bella donna di me troverai.
non ci trovai tanto cortese. Pensò, sovrana di Mede, e prese! Poi tanto travagliasti! Poi tanto travagliastiti! Faccio di mio pregheri che tu vada domanna mia mia mare a Monteri. Se dare mi ti degnano, mena mia Monteri e sposami davanti della gente, poi farò le tue comandamente! Pensò che dici vita! Niente! Non ti vale! Cade le tue parabole, non fatte ponti e scale! Penne pensasti metterci sotto i cadute l'ale e t'hai dato la volta sottana. Dunca se poi tieniti, villana! E in paura non mettermi di nullo, manganiello, istomi nella gloria de sto forte castiello. Prezzo le tue parabole meno che d'uno zitiello. Se tu non levi e bati né di cuaci, se tu ci fossi morto, ben mi piaci. Dunca vorreste vita, ma ca per te fosse strutto. Se morto essere deci, ho intagliato tutto, di quaci non mi mosserà. Se non hai lo frutto, quale stai nello tuo giardino? Ti siano la sede, non mai fino. Di quello frutto? No, però, conti né cavalieri, molti lo disiarono, marchesi, giustizieri, avere non de pottero, giron de molti fieri. Intendi bene ciò che vuole dire? Meneste di millonze lo tuo avere. Molti son li garofani, ma non che salmandai. Bella, non disprezzarmi, savanti non m'assai. Se vento è in proda e giranzi e giungoti alla pari, a rimembrare tau queste parole, cadendo e stanimella assai le dole. Ma cara, se dole essete, che cadesse l'usciato, la gente ci corressero di traverso, di lato, tutte me vi dicessero, accorri sto malnato. Non ti degnare a porgere la mano, per quanto avere allo papa e lo soldano. Lo volesse vita, ma cate fosse morto in casa. L'arma n'anderia consola, cadie notte fantasa. La gente ti chiamarono. Oi, figliuola, malfascia, cavomo morto in casata. Casata! Traito! Senza io un incolpo, levami la vita. Se tu non levi, di me ti trovano dentro chissà ragione. Bello mi soffero perdici la persone, ca meve sei venuta a sormonare, parente né da me contava iatare. A meve non aitano amici né parenti, e strano mi soccarma entro questa buona gente. Ora fa un anno, vita, ma ca m'ha entrata in mente, da quando non ti investisti non ti aiuto, bella, da che lo giorno son feruto. Innamorastiti, io te l'ho traito, come se fosse porpora e scarlato sciamito. Saliva il gene iura, mica mi sia marito, avere me non poveri e sto monno. Avanti, in mare, ittomi, allo per fondo. Se tu nel mare gittati, donna cortese e fina, redomi di misera per tutta la marina, poi canne gasseti, travarati all'arena, solo per questa cosa di imparare, con teco mai aggiungere a beccare. Segnami in padre e figlio di Santo Battio, so che non sei tu retico, figlio di Giudero, ecco tante parole non devi dire anch'io. Mortasi la femmina, non tu. Perdeci lo sapore e lo disdotto! Bene lo saccio, cara, ma altro non posso fare. Se chi sono non complimi, lasomelo lo cantare. Fallo, mia cara, plazzati, che bene lo puoi fare. Ancora tu non mani, molto io t'amo. Sì, m'hai preso come lo pesce all'amo. Saccio che mami, amo ti dico. Paladino, levati suso e vadine, tornaci lo maitino. Se ciò che dico facemi di buon cuore, tamo e fino. Qui si
faglia, te la mia fede, che mai in tua baglia. Per ciò che dici, dita, ma niente, non mi muovo, innanti premi e scannami. Tò, è sto coltello nuovo, e sto fatto fare potesi innanzi scalfio nuovo. Ma compri il talento, mica bella, che l'arma con il coro mi si infella. Pensazzo l'arma doleti, com'omo cavar sura, e sto fatto non potterasi per null'altra misura se non ha l'Evangele che motte dico. Iura, avere ve non puoi in tua potesta, innanti premi e tagliami la testa. L'Evangele, cara, ma che io lo porto in seno, al monastero presi, non c'era lo patrino, sopra sto libro, giuro, ma non ti vengo meno, par compri mi talento in caritate, che l'arma me ne sta in sottilitate. Me uscire, poi ca iurastimi, eo tutta quanta in cenno, sono la tua presenza, da voi non mi difendo. Se mi espresso aiuti, merze! A voi, Marrello, allo letto, leggimo alla cura, che questa cosa mi è data in ventura. Potessi durare senza fine, in te cacciai i miei affanni, che svanirono i ripetuti assalti dei carici colmi. O colorita e blanca gioia del mio bene, speranza mi mantene, ancor che fame e sete lo corpo mio tormenti. Sol che io tenga la mente vostra gaia persona, obbrio la morte, tal forza mi dona. Lo vostro amor che m'ave, in mare tempestoso, e sì come la nave, che la fortuna getta ogni pesanti e campan per l'oggetto in loco periglioso. E sì pir ben amare, cantao gioiosamente omo che avessi in alcun loco amato, ben diveri a farlo fluidilitusamente e che di te sono innamorato. D'ondi e dolci placini, pregio e valenza, e gioioso parire.